Prendilo, farma, prendilo! Prendilo, farma! Prendilo! Prendilo! Forte, farma, forte! Prendilo, forte! Prendilo! Prendilo! Andiamo! Prendilo! Prendilo, farma, prendilo! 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 No! Lì, prendi il tappeto! Ti sono stancata? Cosa c'è lì sotto? Che cazzo c'è sti nassi? Allora! No! Eh! Prendilo, farma! Prendilo! Prendilo! Prendilo, farma, prendilo! Prendilo! Farma, prendilo! La! La! Prendilo, qui! Qui! Prendilo! No! No! Quello! Prendilo! Eh! Chica! La fai? Vieni! Mamma! Tu hai posto? Si sono incastrata sotto! Prendilo, farma! Prendilo! Prendilo, farma, prendilo! No! Guarda che ti incastri! Farma! Venga! Scemina! Che assai! Vieni qua! cosa cazzo chi ho scegli? salvo non mi ricordo andiamo lascia stare andiamo dove va? salva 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 salva